Scusate Adesso Bellissimo Ma guarda, non sei una donna, sei una fata Ma guarda che roba Ma dove, come ti hanno fatto? Appena mi hai chiamato, subito sono venuto Sono il tuo pronto soccorso Guarda che roba Guarda che bellezza Vindica, ma di che cosa ti sei innamorato di me? Del baffo andaluso? Dello sguardo del mio personale? Guardami bene Senta, ma io a lei non la conosco Lei non mi conosce Piazza Risorgimento 32 Piazza Risorgimento 32? Ma allora lei è... Carlo Alberto Lei è Carlo Alberto? Sì No, lei è un pazzo Sì, pazzo d'amore Ma Carlo Alberto No, perché il vero Carlo Alberto È di là con sua moglie e mio marito Sono amicissimo, lo conosco E no, di Carlo Alberto ce n'è uno Tutti gli altri Sono nessuno Ciccino? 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 Un momento sto mangiando Vieni, vieni Vieni, vieni Ciccino Oh, chi è che è? Indovina questo signore chi è? E chi lo conosce? Chi è? Dice di essere Carlo Alberto Ciccino Io no No, dico Carlo Alberto Carlo Alberto, permette dieciere Piazza... Piazza... Risorgimento... Lei è un impostore Come sono un impostore? Lei non è Carlo Alberto Perché il nemico Carlo Alberto È di là con la sua gentile consorte Ma che gentile consorte? Io sono il vero... Carlo Alberto Lei può fare... Esca da questa casa Come esca da questa? Ora vediamo subito Guarda Ora chiami il vero Carlo Alberto Che fa? Signor Carlo Alberto? Sì, signora Venga, venga Venga, hai Venga Hai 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 Signor Carlo Alberto Sì Le presento il signor Carlo Alberto Permette? Carlo Alberto Vittorio Emanuele II È Carlo Alberto questo qui Caro Cielo mio marito Mizzica Mia moglie Aschefeo, fedeo E tu cosa fai in questa casa? Eh, sì Calma Sì Calma Stiamo calmi Stiamo calmi Stiamo calmi Calma, lo dico io Sì, lo dice lei Io vorrei precisare Che devo andare a ritirare il baccalà Aspetta Se non c'è lo puzza Se lei non è Carlo Alberto Si può sapere chi è? Io sono... Ecco Se lo chieda No, no Ecco E' lui che sa tutto Una bugia ti ho detto Perché Ieri sera sono andato al casino E ho perduto un milione Ecco perché ti ho mentito Un milione E tu per una sciocchezza del genere Hai fatto tutta questa confusione Ah, per sciocchezza? Per un milione Un milione Per un milione Ma chi l'ha visto mai? Un milione Un milione Un milione Una volta che siamo qui E si è chiarita tutta la cosa Signore Vada da suo marito E' un bell'uomo Se lo guardi bene Grazie Eh? Fate la pace Un bacetto Un bacetto Lo perdona signora? Si, lo perdono Cara Mai perdonato? Eh si Eh eh Signora Anche lei lo perdona? Si, l'ho già perdonato E allora io spero Che ci perdona Questo gentile E rispettabile pubblico Bravi, bravi Ma dico io Ma che cosa state facendo? Mi fate ridere ragazzi Ma che state facendo? Balliamo Eh lo so Lo so che ballate Ma che cosa Che cosa ballate? No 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 Così non capisci niente Io dico io Facciamo il break dance Il break dance E d'oltreoceano Ma dico io E' possibile che per fare un quadro Veni andate sempre Oltreoceano E fate qualcosa Ma facciamo Facciamo la roba nostra Abbiamo poi dei mari Che ci invidiano tutti Eh Non so Perché non sviluppate un tema Il tema del tonno Il tonno La tonnara La tonnara Ingalo Ingalo Che grosso Insalo Insalo Appiozzalo Ammazzalo Forza dai Ingalo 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 Eccolo qua Lo turno Capendo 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 Lo turno Frisco Frisco Capendo Frisco Frisco La storia del tonno Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.